Pistole bavaresi? Scordati di accendere la tua pipa qui. Qualunque sia il piano è grosso. E adesso so dove trovarti, Gran Maestro. Non è prudente lasciare tutta questa roba in giro. Dio mio! Le polveriane esploderanno! Mai una volta che vada tutto liscio, vero? Eccle quei! Eccle che una Shezalba. Un'è! Puglia! Eccle... Puglia! Eccle che c'è! Suponga che attacchino! Eccle che cercano! Puglia! Eccle! Amore! Cappi! Eccle che te... Forse dovevo pensarci meglio. Grazie a tutti. Nasconditi in piena vista. Già. Nasconditi in piena vista. Nasconditi in piena vista. Nasconditi in piena vista.